Dopo tanto tempo torna Steph vs Fere su Minecraft Quest'oggi mangeremo delle torte a tema mostri di Minecraft molto particolari Che ci daranno delle armi a tema Saranno potentissime, particolarissime e tutte a tema con tutti i mostri di Minecraft Chi vincerà la sfida? Steph vs Fere su Minecraft Non capita da un sacco di tempo Quest'oggi mia cara ci sfidiamo 7 round, ok Dove mangeremo 7 torte diverse E potresti essere confusa Ma saranno delle torte speciali Infatti sei sopra in questo momento delle torte di scheletro Belle insomma Sono belle nella loro bruttezza Però ci danno dei poteri incredibili E quindi con questi poteri ci sfideremo in delle rene che saranno sempre diverse Tutti in round e vedremo chi sarà più forte Ma sei sicuro si possa mangiare? Non è molto evitante Beh diciamo che fa venire un po' di mal di stomaco Però non è un problema Comunque Steph una cosa importante da dirti Hai preparato la tua tomba Venite l'equipaggiamento che tra poco schiatterai Che brutto equipaggiamento però Perfetto Così, così Io mangio subito Eccolo qua Aspetta Mi sto finendo di sistemare tutto Arco gravitazionale scheletrico Vediamo Buona questa torta Ok Arco gravitazionale 5 secondi e si inizia Maledetta infame Mi ha attaccato alle spalle L'avete vista? Non è vero Sei un bugiardo Fame schifosa Affacciati Affacciati Maledetta Pim L'ho colpita Ma sto volando Appunto Non mi fa niente però sto volando Eh Subirei del danno mia cara Perché io ti ricolpisco Tu continui a volare Continui a volare sempre di più Va bene non ti ho colpito neanche una volta E arrivi in altissimo No non riesco più a colpirla Però adesso è troppo in alto Allora un po' di danno lo prenderà Un po' di danno lo prenderà Eccola Ok sto bene Sto bene Eh ho puntato bene Steph Ma smetti Da dove mi hai preso? Perché stai volando? È perché mi hai colpito Quando? Prima Ok Aia Steph io faccio schifo con gli archi Ma dammi una spada Ok Sto andando benissimo Mannaggia Bene ci saranno anche lanciafiamme Dopo non ti lamentare Ecco voglio lanciafiamme Schiatta maledetta Che sei in altissimo Mi ha colpito No Uh cuore in mezzo Devo colpirla Smettila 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 Colpita Steph devo rigenermi la vita Ok Che male Che male Io odio sparare con gli archi Non ce la faccio Ma poi spariamo a ossa Infatti Ragazzi devo farla morire con un solo colpo È impossibile Sì che è fattibile Io continuo a mangiare Guarda Ok l'ho colpito ancora Quindi va ancora più in alto È troppo in alto Per sopravvivere sta maledetta Non puoi sopravvivere adesso Devi schiattare Non riesco a prenderti Devi schiattare Sì Basta Questi archi erano terribili Uh Mamma mia Solo fortuna Che colpisce Fortuna Sì Ti ho preso cento volte a due Basta zitto Ma che due Sei volato un sacco di volte Ma quando mai Prossima arena Andiamo a vedere cosa ci tocca Uuuu Fere maledetta In camera Frutto perdonare Allora Ok allora io prendo solo le mele d'oro Sinceramente Fere Ma è la torta dei creeper Bella questa È bellissima Questa è bellissima Allora togliamo quest'arco Aspetta aspetta Con calma Cos'è sta roba? Prima mi allontano E poi iniziamo Oh no Ah è così che si ragiona Ok Ora sei felice? Ok sì Finalmente Dico io Iniziamo Ok ha un sacco di tempo Di ricarica Tempo di ricarica lunghissimo Steph Uff Attivo Ok È una battaglia molto lenta Questa Ahia Sto ricaricando Boom Ti sei fatta male? No per niente Ma quando vai? Per niente Sto benissimo Ah ah Ora stai male Lo so Guardala Imbrogliana Boom No dai Cosa mi hai tirato? Come faceva a non essere in ricarica? Hai barato? No no La mia ricarica era di tre minuti No ricombattiamo Ma devi perdere tu No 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 Non ci sto Hai barato totalmente Che battaglia è se poi devo riperdere? Hai barato totalmente Guarda il mio quanto ricarica Guarda Due ore e mezzo Mi faccio esplodere Guarda Mi faccio esplodere Ma esplodi pure tu Guarda Prende danno sto qua Prende danno Come fa a non morire? Come fa a non morire? Steph Hai meno ricarica di me Guarda Lascia perdere Hai letteralmente Meno ricarica di me Perché ogni volta Devi inventarti le cose Perché lo vedevo dei colpi È impossibile Ma quando vai? Sì Colpivamo assieme Stavo ancora ricaricando E tu no Come è possibile? Va bene Va bene Prossima arena Esci fuori che ti devo fare esplodere Vai bene Esci fuori Pucchi la arena Smettila Mamma mia Barone Mere d'oro Ok Togliamo il carone di TNT E mangiamo Bella questa Una bacchetta E che fa? Pozioni? Sì Eh sì Pozioni Questa è molto complicata Come cavolo si usa Una lanza pozioni? Ma non riesco a colpirti Siamo attaccati Guarda Non riesco Non capisco Non capisco dove cadono le pozioni Brava Brava È proprio quello il problema Compattiamo così Ma non mi ha colpito niente A te hai colpito qualcosa? Agia Ok Ma dobbiamo stare vicini per forza Se non ci prendiamo Ma ti ha colpito qualcosa? No E che vabbè Ok Ora sì Ma scusate Ma tu stai capendo come mirare? No Sto tirando totalmente a caso Ah forse ho capito Ma è difficilissimo Mi ha fatto volare Quindi le pozioni sono con effetti a caso? Sì casuali Esatto Non immaginavo fosse così Mannaggia Ok Allora pensavo che fosse dove miri Ma in realtà no Mi sembra che piovano pozioni a casaccio Steph durerà 8 minuti questo Dici che piovano totalmente a caso? Non lo so Penso di sì Aspetta Dai Steph No Ma poi non ti sta ancora scaricato Un altro colpo Bene Bam Venti là non vale Devi morire con le pozioni Steph Ma puoi usare lo scettro giusto? No È brutto Non mi interessa Maledetta Maledetta Leggi prova con lo scettro giusto Esatto Pieno pieno sto schiattando eh Però Devi schiattare tu stava Allora se muoio qua non vale Perché non puoi usare quest'arma Quindi possono infastidirmi Devo mandarla in alto No Non riesco più a colpirla No Fallisco Ma stai morendo Ma no Ma stai morendo almeno Ho metà vita Fere Come hai metà vita? Mi colpisci con pozioni che mi danno solo Che tipo non vedo Ma come? Quello Perché sono pozioni con effetti casuali Io direi che qua Diamo il pareggio Perché Veramente Altrimenti Si muore Di attesa Fere Andiamo avanti Uh Uh Questa sì che interessante Eh qua prevedo del fuoco Oh Finalmente Quanto è che mi piace Lancia fiamme Ok Ne prendo due Ma Se sta mai Allora devo provare Devo capire Ok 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 Abbiamo anche un buon range Devo dire che spara abbastanza lontano Se non mi fai vincere Non faccio gli altri round E' una sfida alla pari Che ti devo far vincere Tu tanto pari sempre Tutti i tuoi modi strani di combattere Quindi devo vincere io E basta Ok Dov'è il maledetto Guardalo Guardalo Che triste Ok L'ho colpita Sta bruciando Stai bruciando anche tu Stai bruciando anche tu Punto Che ho pensato La stessa cosa So che sei messa male Lo so E tu come sei messo? Malino Però continuo a rafferci Sta schiattando Eh ma pure tu devi schiattare E' cotta puntino No no Lo rifacciamo Cioè Steff Che ti in qualche modo Non so che dirti Abbiamo preso esattamente lo stesso danno Mi hai rotto le scatole Ma quando mai Ti hai colpito molto di più Palese Dai Eccola Con la tenetina Sapevo Va bene Non mi hai colpito molto di più Non potevi vedere Va bene Che non muore Che non muore ragazzi È immortale Perché stai mangiando mele d'oro No Sì stai mangiando mele d'oro Nel frattempo Per forza Guarda non muore Ci siamo quasi È così morta Lo so Sì io sto di nuovo morta Ma tu non muori Sto morendo Ma c'è qualcosa che non basta No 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 Ecco finalmente Oh Brava Questa l'ho vinta io Ciao Ma dove Ho vinto io In che modo Non mi interessa Decido di fare quello che mi pare Ma non puoi decidere Così impari a barare Ma chi è che bara Tu bari Mamma mia Ho vinto io La torta Questa che era molto bella Devo dire Ti do poco di nuovo No i ragni no Cos'è questa Vediamo Io ho di ragni Allora teniamo questo e questo Bella però Sono molto di Halloween Largo un po' meno Perché fa un po' paura Che brutto Che belle queste arene Steph Allora Buongiorno Ok Allora se È l'arco dei ragni Farà le ragnatele Eh sì Quindi se la blocco Poi la devasto di colpi L'ho colpita Ho il dubbio Maledetta Maledetta No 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 Ok Ho schivato Schivo Ricolpisco Schivo Colpisco Schivo Schivo Schivare Steph Hai vinto tu Io con gli archi Non ce la faccio Allora voglio fare un'altra battaglia Però questo è molto bello Sì questo è molto bello È anche molto potente Perché fa un buon danno E ti blocca Ok Ok Andiamo a rapica adesso ragazzi I ragni si bruciano A colpi così Vai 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 Ci arriva a colpirti Sì ma mi stai mancando Sono al tuo lato Non ti vedo C'è solo fumo Eh lo so Non ce la fa ragazzi Con gli archi Fere non ce la fa proprio No no io gli archi Non li sopporto Voglio le spade Sono troppo potente Ma stessi Era bellissimo Quest'arco Tra le mie armi preferite Però il canone TNT per essere il più bello Senza Non ce ne arrivo Finché lo muore Spendiamo sto cavolo Di incendio Ma prende fuoco Questo qua Guardate Immortale Guardate Non prende mai fuoco Ma non è possibile Mi stai mancando Come io non vedo niente Vedo solo fumo In faccia Come faccio a capire Se ti prendo Non ti prendo Io me ne vado Vabbè Sto bruciando Muori No No Ma è l'arma di sputtacchiotto Questa No No che cos'è sta roba È un capolavoro Che cos'è Vabbè ma in uno di sputtacchiotto Questa round Devo vincere per forza Allora Fatemi No vabbè Bellissimo No Un tempo di ricarica Lunghissimo Steph L'ho colpita Io ti ho colpito Fa molto male Fa molto male No Per niente Vabbè uno spudo Allora non si può mangiare Ok colpita Aiuto Colpita Schivo No Colpita Dai Sei un cittone Smettila Perché il mio nonno No l'ho mancata Non spara quando deve sparare Ma ti ho fatto nel danno L'ho mancata di nuovo Pochino Mezzo cuore Steph Mezzo cuore Ok colpita Perfetto Come sei messo Ho tutta la cavita Ma non ho più il cibo Quindi adesso pian piano scenderò Vabbè anch'io non ho più il cibo Vabbè Steph È la battaglia Io Bene Sono rossa le scatole Io uso solo questo Mannaggia Meno male che mi ha mancato Colpita No Dai Io baro Ma ne frega niente Delle tue regole inutili No basta con quell'arco È sopportabile Steph Ok Facciamo la combinazione La blocco E poi le sputo addosso Io non lo voglio pesare Quell'arco Facciamo così Dai Steph E così Poi Così E così Così Mannaggia Oh deve morire Dov'è Non vedo niente Non ho colpita Steph ma sono ciafiamme Non fa danno però Dai Mi stai mancando È perché non vedi Non te ne accorgi Eh certo Non fa danno Ma non ha senso Di esistere Io voglio lanciare fiamme Che sciotti Devo dire che sputo a chiotto Faceva veramente poco danno E beh non sputo comunque Non può fare molto danno La so però che tristezza Non avrebbe neanche senso Golem per finire Braccio golem Bellissimo Bellissimo golem Allora vediamo Eh vabbè Questo sarà potentissimo ragazzi Che faccio Ah qui ci dobbiamo colpire Mamma Vabbè Non mi hai fatto troppo male però Però sbalza un sacco Esatto Dov'è Ecco lì Lì dietro Ma dai Ha sbalzato a me Vero Maledetta Infame Ok Eri qua Fa malissimo Comunque E questo è potentissimo Guarda come mangia Perché ha paura Sta infamona Vieni qua No l'ho mancata No No E' bello però Il braccio golem Guardala Ok Questa è la strategia giusta Mandaggia a te Ti ho distrutto Lo so Lo so che non lo vuoi dire Ma ti ho distrutto Dai Quanto mi hai? Un cuore Yes Ma come c'è una volta Stavita Mannaggia Dai cuori Eh ci siamo colpiti Allo stesso modo Ma quanto mai Volevamo tutti e due Nelle stesse direzioni Ti colpisco molto di più Ti vedevo col personaggino rosso Ti ho colpito molto di più Non è vero Non è vero Perché sto braccio Mi dona un sacco Eh guarda come mi dona bene Cioè sto tutto Deve morire ragazzi Basta Sto rotta le scatole Speravo mi teletrasportasse Col bottone Invece mi dice Avete provato tutte le torte Mannaggia Vai via Mi sta fermo Vai via E la smette di traiardare Così sta fermo Non rispondere ai colpi Non devi rispondere ai colpi Devi morire Ti vogliono vedere tutti morti Ecco finalmente Ho vinto io Ciao Finito il video Ciao